Il Vecchio Franky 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 Un'altra vittima da sacrificare! Arriviamo tuoi! Questo non faceva male! Altro uomo in meno! È stato fantastico, cazzo! Uomo a terra! Non ci provate, è mia! Vediamo che sa fare questo... Stiamo calando come mosche, cazzo! Il bastardo mi ha intrappolato! Non può ammazzarci tutti! Lo vedo! Sei fattuto! Peccato! È qua! Prendilo dall'altra parte! Non può ammazzarci tutti! Mi ha bloccato! Merda! Allora, adesso mi fai fuori? Ottima idea! Manda chi vuoi a Downtown, dobbiamo prendercelo finché possiamo! Certo! Li mando subito! Teredisco! Sì! Sì! E... Ti farò! Sì! Sì!